5, 4, 3, 2, 1, vai! 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 2 chiude Compressione molto sporca Sinistra 3 sporca In destra 2 chiude Attenzione sporca In sinistra 5 sudosso Destra 6.50 Sinistra 6 Ai piedi destra 3 gira Sinistra 4 lunga Sinistra 6.50 Vista Pallamenti Sinistra 6 sporca Subito a destra 4 Molto sporca Per sinistra 4 In destra 3 chiude Per sinistra 3 Destra 4 Sinistra 2 chiude Destra 3 Sinistra 4 in tre tempi Lascia il primo chiude il secondo E il terzo attenzione che è sporco Destra sinistra 4 Attenzione subito Destra 2 sporca in uscita Sinistra 6 Destra 2 sporca Sinistra 3 sporca Destra 5 sudosso In sinistra 3 lunga gira Subito a destra 3 Lasciala Per destra 4 sporca sporca Sinistra 4 sudosso Destra 4 sudosso In sinistra 4 In destra 3 Sinistra 5 In sinistra 3 lunga in due tempi Subito attenzione I buchi Destra 2 Sinistra 3 lunga sporca In destra 4 Lascia la sporca 50 Alla pianta Sinistra 5 Meno vai Per destra 6 sudosso In destra 5 Subito ai sassi Sinistra 3 In destra 4 sudosso Non stringere Sinistra 3 In destra 2 Chiude sporca Sinistra 4 lunga Lasciala 100 Al cartello rilasciato Destra 4 In sinistra 4 Subito a destra 2 Lasciala In al palo Destra 2 più In al sasso Sinistra 2 Chiude gira Destra 4 Lasciala Per al palo Sinistra 6 Per al palo Sinistra 6 50 Vista a ballamenti Attenzione Destra 5 Si salta Sinistra 6 Per attenzione ai buchi Destra 6 50 Porco Dio Stop Stop Destra 3 In sinistra 3 Lasciala 50 Destra 5 Sinistra 4 lunga Lasciala 50 Scicane Entri a destra Scicane Entri a destra Bene Per al rai Sinistra 2 Gira Per al giallo Tornante destro In tornante sinistro Per in posta Destra 4 In sinistra 4 Più Lasciala 50 Arrosso Tornante destro Per tornante sinistro Destra 6 Per sinistra 6 Per sinistra 6 Ancora Per sinistra 6 Lunga Centro Al nostro Stai a centro Molla In albiri Destra 4 Lasciala Per al rai L'imposta Attenzione Destra 2 Chiude lunga Punto Tornante sinistro Non stringere In sinistra 4 Punto Tornante destro Destra 5 Diventa 4 Arrosso Accendo sinistro Per tornante sinistro Destra 5 Vai In sinistra 4 In tornante destro Per sinistra 5 Vai Per destra 2 Gira molto Per tornante sinistro Su fine prova Non c'è niente da fare C'è niente da fare Mi dà prova Fabri Più Qui Grazie a tutti.